Sì, ok, lo guardo. Guarda, visto? Guarda, l'hai vista la fiamma nel sotto fuori? Sì, aspetta, guarda. L'ha vista, guarda. Bravo, eh? Oh, ma poi andò. Poi ti metti l'olio e sale, capito, Brian? Senti la mia mano. Vai un po' più indietro. Calda. Vai più indietro. Sta attento, Brian, Basta, vai. vai un po' più indietro. Visto, Vai. Vediamo un Ma po'. te sei lo chef, eh? Sì. Via, che non va più.